Hola, io sono Marcus Gran, e signori e signori bentornati in una nuova entusiasmante puntata Della Magikraft Nell'ultima puntata abbiamo iniziato l'Ars Magica e io qui prontamente ho fatto Il nostro piccolo loculo Come potete vedere abbiamo tanto di libreria, tanto di oculus, tanto di table E tanto di ceste con tutte le cose dell'Ars Magica Io stavo cercando un modo per fare le slimeball Ma l'unica che mi viene in mente è davvero di prendere Guardate la mattina con la cazzo di botania Che è molto bella, molto bella, però Però rompe pure il cazzo Tra l'altro Faccio davvero poco mana Mana, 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 mana Comunque, nell'Ars nostra bellissima, bellissima Continuiamo a vedere l'Ars Magica Vedete mi servono le slimeball e le co-web Come cazzo? Aspetta eh Come cazzo si craftano i co-web Così? Oppure? Ah, nello Sping and Wheels Arrivederci, grazie Cioè, questa è avanzata della witchery Quindi non ci interessa adesso Questa l'abbiamo visto Questo qui due su dieci polli morti Li sto facendo crescere ben venga Questo qui stavo guardando perché Taint, Tendril e Dirt Io non so quanto Dirt ho Quanto Dirt ho ragazzi Ho due pezzi di Dirt Beh, due pezzi di Dirt Sono molto buoni Ci possiamo fare la colla Oppure ci attacchiamo al cazzo E tiriamo forti E questi qui sono i nostri polli Che stanno crescendo Li sto facendo diventare un po' di più perché Uh, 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 siete accresciuti Questo non vuole Questo si Tu, niente Dai, andate a porneggiare Bravi Diventate una decina Così posso uccidervi Ma comunque Quindi mi basta Mi basta procurarvi della Dirt Davvero, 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 davvero E come ci si procura della Dirt Se non volessi procurarmela? Non posso Quindi, signore e signori Noi dobbiamo andare Io ho buttato tutto dentro queste grosse chest E chi si è visto, si è visto Quindi, signori e signori Dobbiamo procurarci Dobbiamo procurarci Dov'è il mio telepippo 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 Uh, eccolo, eccolo Eccolo, vedete? È lui Però, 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 però Come torno a casa? Devo andare a procurarmi della Dirt Della Dirt Della Dirt Della Dirt Dirt, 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 dirt E mi serve questa qui Recallstone Recall Eccola qua Però mi serve la mia Aha, eccola qui Quattro Quattro su cinque Usi Buono Quindi, signore e signori Oggi si va lontano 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 Dove nessun uomo è mai giunto prima Dove c'è la cazzo Detaint Buonanotte Fermi, fermi Visto che qui A me darebbe fastidio Perché sponano Potrebbero sponare dei mobs Che a questo tutto Ma è zotto tutta Sta Dirt qua Ok, che grasso Che potrebbe essere utile Però, raga Ha mali estremi Estremi sfaceli Quindi forse Forse, forse C'abbiamo questo che No, questo è diventato schifo Schifidus Che pacco Che maledetta Dirt Che cos'è questo Ti prendo lo stesso È il salt È il salt Sto saltando Non rompo il cacchio Allora Vediamo un po' Quanta ne abbiamo Secondo me ne abbiamo Una venticinquena Proprio a stare larghi Però no No, no Ce la facciamo Ce la facciamo, raga 64 di Dirt E abbiamo un incantesimo E abbiamo un incantesimo Il primo incantesimo Chissà come sarà Secondo me è una cagata 64 Visto che comunque Penso che me li consumi Io vado a fando questo Ecco qua Allora Mamma mia Siamo pronti Siamo caldi Aio Fa male E tutto fa un po' male Tutto fa un po' male Allora Devo dire Che sono molto Molto Uh degli squid Vedi squidolo Ma vedi mi allontano Questo è l'unico posto Dove possono sponare Che loro non sponano Nell'acqua tentonizzata E comunque per rispondere Che cazzo c'è questo Uh che schifo Posso entrare? Sì grazie Che schifo ragazzi Che schifo C'è la roba verde La roba viola La roba schifos Schifidus essenzia Allora Eccoci qua Oh ma funziona Il lillipad Of fertility Sul cactus No bad Aio Anche il cactus Su di me funziona Oh a marcus Dei spacca tutto Eh E che palle Ah questo qui era Era il semino Questo qua Oh no Va bene Basta E ora Ti facciamo la finita Allora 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 Io intanto mangio Una pagnozza Poi dobbiamo stare molto attenti Perché quel coso Tende ad infettarsi Infettarci Quindi vediamo un po' Perfetto Io lo prendo al volo Faccio così Faccio così Claim Signori Abbiamo un cazzo di raggio Che fa Ma che è Ma che è sta cagata Ma che dovrebbe fare Scusa Pronto Pronto Andiamo a vedere se becco un mostro O lo faccio su una gallina Facciarlo su una gallina Vai Gallina Ma perché stai fuori tu Perché il cazzo Bim No Bim Non gli fa un cazzo Ma che vabbè Ma che è Ma che è sto coso Sto È un aspirapolvere Fai pulizie Come si chiama Eart 100% Mining Fermi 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 Non è un dig Io ero È un No è un dig Però non è proiettile È un mana È un beam Porca puttana Azzuzza Schifosa Guarda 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 Oh ma è fortissimo Guarda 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 La tente Di merda Tente Di merda Tiè Signori Abbiamo fatto un livello Del ferro Ma guarda che figa Siamo dei maghi Regà Siamo dei maghi Che cazzo Di figata E lì c'è La merda Incredibile Bene Bene Benissimo Tiè No raga Fantastico È bellissimo Posso entrare così Posso guardare tipo Quanto è un look Che cazzo di raggio c'ha Ma che raggio c'ha Ma Incredibles Guarda come ha cioccato Il ferrone No Bellissimo Ma perché non mi consuma Mana Ah Aspetta Quella non è la barra Del mana La barra del mana È quella a destra Ok Mi si intacco Il subaddo Quella a sinistra È il burnout Costa Un mano in nove Che non è Non è neanche Biripi Biripi Non è tanto Ragazzi Costa pochissimo E abbiamo preso Un altro livello Infatti si Si è ricaricata La barra a destra Quella del manola Allora Visto che ci sto Io ho visto Una cosa Molto interessante Vediamo un po' Se riesco a fare Quella è una pozza Di lava Perfetto Io voglio buttare Dell'acquetta qua Guardate che cazzo Ha combinato il tent Prima qui C'è se poteva Quasi vive Vabbè Quasi Quasi un parolone Però Allora Aio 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 Levatele Levatele Oh Più Basta eh Aio Cacchio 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 Leva sto schifo Subito Ok Oh Allora volevo prendere Un po' di lavola Vediamo se me la fa prendere Col pompone Pompone Leca Mamma mia Che spettacolo Sta cazzo De mod È fighissima Vediamo un po' Aha E poi con capital Posso spostare Signori Vedete in basso a destra Abbiamo due tank Da quattro secchielli Piene Di lava Figata Incredibile E visto che ci sto Mi prendo Questi altri due E ci possiamo fare un portale Per nether Fighissima Super strafigatissima E io adesso Visto che sto a livello Undici Me la scavo Prendo i cazzo Di lapiscazzoli Eh E che non ci prendi Prendo un po'digo All Raga ma che figata Scavare così Mi fa proprio Raga pollicione In super mago Siamo Siamo maghi A sto giro Siamo maghi davvero Ti è Guarda come tiro I biribiribiribiribiribiribiribiribiribiribiribiririribiribirif Forse lo fa per aiutarti Perché effettivamente è un mondo difficile Non è un mondo normale Certo che cazzo Ma c'è un raggio incredibile E sto a metà del Mana E qui c'è del ferro Se trovassi pure un po' d'oro Mi faresti la cortesia perché devo fare chest d'oro Perché ci sto a capiccazzo con lo smistamento Smistamento parolone smistamento Guarda che cazzo No ragazzi Oro e diamanti insieme Oro e diamanti insieme Wow Tiè Bing Andiamo un'occhiata tutto intorno Perché il diamante sinzino Eccolo qua Che cazzo di figata Buttiamo un po' di cosine dentro La nostra cestinola Eeea ragazzi Io sono soddisfatto Guarda i diamanti Uh la Red Stones Mina tutto sto schifo Mina come l'ha arrabbiato Wow Svara sva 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 Cioè wow wowissimo davvero Aspetta però Fammi guardare Uh un altro livello abbiamo preso Fammi guardare intorno se il diamante si nasconde No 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 il diamante non si nasconde E' il diamante che te lo chiede Uh buono questo è il topazio dell'Arts Magica No è il Chimerite dell'Arts Magica Ogni volta che saliamo di livello Con l'Arts Magica riprendiamo Il totalone del Mana Quindi per i primi livelli soprattutto Magari Usi tanto la magia Che cos'è questo? E' il Vinteum buono Usi tanto la magia Però ti expa il personaggio E quindi non Ti si riciccia Anzi no ti si riciccia La cosa del Mana Poi adesso che ci vorrà di più Sicuramente mi finirà il Mana prima del tempo Prendiamo un po' di queste cosine qui Che fanno a che luce Ah tra l'altro la luce mi viene dall'elmetto eh Ma guardate che è una figata sto Mi sto innamorando di come si scava E poi non fa rumore E' carino La Chimerite me la prendo Là c'è l'oro Ma che bello Ma guarda che bello Come si scava bene con sto coso? Come si scava bene con sto coso davvero raga? Una cosa incredibile Io di solito Ma io scava non è che mi fa impazzire Però così E' cicciotta proprio la cosa E' super cicciottissima Guarda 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 Come è cicciotta Vedete ho finito il Mana? Guarda eh guarda Non te lo dice Tu sta Non mi ricordo mai com'era Aspetta eh Ai Fugufu No Arts No Ma che cazzo se lo ricorda C'è un config C'è un comando per aumentare Per l'argo ai config Per vedere i config Vedete che scende e sale Però scende troppo E infatti è finito Raga comunque che ottimo Super ottimo bottino E a questo punto Visto che sono un gran pigrone Che farò Penso proprio di farlo Farò così Patapim Ma che spettacolo Ma ditemi voi Se non è uno spettacolo questo Siamo tornati a casa Con zaffiri Che non esistono Lapiscazzuli La chimerite me la tengo Iron Gold E poi andiamo a vedere Qui dentro Mi si inciuccia di nuovo Il ciuscibile Questo lo lascio qui Questo lo lascio qui Questo dentro Che altro mi serve Il diamantone qua L'abbiamo preso Ci buttiamo il dolly Quindi queste cosine mi servono Relativamente E le lascio dentro Alla bug Però Però il resto Il resto È tutto il nostro bottino Quindi Altro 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 Diamantolo Altri Over the shard Questo non c'è Altro iron Perfetto Perfetto Quindi questa Arts magica Anche questa Arts magica Scusatemi Da uncraft E questo qui Arts magica Che cazzo Di figata Sono contentissimo Sono davvero Davvero Strafelice Laggiù c'è una gallina Adesso spiegami Perché ci stai Però tu farai parte Delle altre galline Che moriranno Patapim E mi daranno il salto Salto che ci serve Tantissimo Tantissimissimo Fammi Fammi Ah io Ma perché Ci ho messo il piede adesso E già mi avveleni Ma sei stronzaporte Allora io vado a dormire E poi mi sa che ci spacchiamo Il portale del nether Già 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 A meno che Qui non ci sia Sblocchato qualche Cuse Qualche Che cos'è questo? Mana cake Lesser Mana potions Standard mana potions No Non ci interessa Invece questo 64 e bombilla Dovrei trovare Un buon metodo Il fl Stiamo a 3 di 10 Quindi C'è ora un pochino E io vado A dormerlo Bella Regà Ma che c'è fate Tutte qui Che cazzo Scusa Bene Addio Anzi E grazie per tutto il pesce Addio E grazie per il pesce Anche se in fondo Ci ricresce Che cazzo sto a cercare Il flint E anche un po' Il questo qui Però se lo rimetto Dentro il bag In casa È tutt'uno Mi serve Del cibo Che non ho Del cibo Che non ho Ma ho detto Ragazzo Ma tu lo fai La moda del cibo Ma la moda del cibo È una moda De Verda De Nanno Iosa Quando potrò Automizzarla Con i golem Ragazzo Farò la moda del cibo Quindi Signori E signori Io Vi lascio Con un McGuffin Perché sono Un gran Paraculo Questa Contata è andata Benissimo Sono molto Soddisfatto Abbiamo Dig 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 E abbiamo Abzeccato Il portale La domanda è Ma questo Coso Rompe anche L'ossidiana No Ok Se no Era davvero Troppo forte E andiamo Nel nether Giusto Per dare Un'occhiata Nella prossima Contata Andiamo a cercare I bluids E vediamo Se c'è qualche Modifica Al nether In porciance Se adesso Crash I minecraft Io ti rompo Il quello Sono pronto A rompere Il quello Perfetto Perfetto Lava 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 Signori Signori No eh Che cos'è questo Come cazzo Fa a correre Così tanto Fortezza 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 Good Ragazzotti Io vi salustro Oh Che figa È vero Possiamo minare Nel nether No cazzo Non lo mina Questo Si che lo mina Si che lo mina Lo mina Voglia Ma c'è la nether Porca paletta Ma c'è la nether C'è la nether È giusto Aio Non ve cazzate Bella rega Alla prossima Ciao Ciao Aio Grazie a tutti.